Ciao ragazzi, visto che sta arrivando l'inverno, oggi vedremo come si montano le catene all'autobus. Andiamo a prendere le catene. Ricordatevi di usare i guanti, anche perché le catene sono sporche e farà freddo. E sui crossway, quelli ribassati, le catene le troviamo in questo vano. Noi andremo a lavorare qui, sulla ruota, tra la ruota e il parafango. Ricordiamoci che l'autobus va alzato per lavorare più comodi. La catena ha due lati, questo e questo. Questa parte piatta va posizionata sul pneumatico. La catena la troverete sicuramente chiusa e un po' attorcigliata, quindi va aperta il più possibile per lavorare comodi. Poi si solleva così e si infila la parte superiore nel parafango il più in fondo possibile, e le estremità in arancione vanno dietro la ruota, sia da un lato che dall'altro. Arrivati a questo punto dobbiamo fare 1 metro in avanti con l'autobus in modo da portare la parte che è sotto, la portiamo in alto. A questo punto è il momento di sistemare la catena e di tirarla. È importante che questo si trovi al centro del pneumatico e qui si inizia a tirare. E tiriamo finché non esce fuori la parte della catena in grigio, dopo quella colorata. A questo punto si prende l'estremità della parte arancione e si inserisce in questo anello giallo. Si tira il più possibile e si incastra l'anello in questo spazio qui, il più possibile, e si incastra l'ultima maglia disponibile e poi si inizia a passare la catena colorata nei vari anelli intorno alla ruota. Arrivati all'ultimo anello, tiriamo sempre il più possibile e poi l'agganciamo alla maglia più vicina in modo che rimanga in tensione. Ecco, come vedete la catena adesso è brutta da vedere, si vede che non è centrata, non è in tensione, è un po' molla. A questo punto ci si cammina su un pochino, massimo fino alla prossima fermata utile disponibile, in sicurezza ovviamente, e lì va tirata ancora in modo che la catena sia ben posizionata e durante la marcia non si sfili e non la perdiamo. Ecco, qui dopo averci camminato un po' su, la catena si è riposizionata e adesso va tirata di nuovo. Si molla da questa maglia in giallo, si sblocca da qui di nuovo e si procede a tirare. Come vedete, tirando viene ancora più in fuori altra catena in grigio, vuol dire che la catena si sta stringendo intorno alla ruota. Castra di nuovo fino all'ultima maglia disponibile e si tira la parte in arancione. Passa dietro alla prima maglia disponibile dopo aver tirato, si aggancia. Adesso la catena è in tensione. Come vedete adesso la catena ha cambiato aspetto rispetto a prima. Quando montare una catena? Sicuramente quando l'asfalto noi non lo vediamo più, che è coperto dalla neve, oppure il veicolo davanti a noi non lascia le impronte e quindi vuol dire che lo strato di neve è tanto spesso, quindi in quel caso la catena va montata per questione di sicurezza. 1, 3, 4, 2, quante vanno montate? Sicuramente va montata una davanti, perché ci garantisce la frenata e la sterzata, che è la cosa più fondamentale. Quindi o una davanti, il minimo, o 3, una davanti e 2 dietro, o quando la situazione della neve è veramente tragica, allora 4 catene.
2 davanti e 2 dietro. Sicuramente capiterà di dover montare le catene durante il servizio, quindi con la gente a bordo. Questa situazione potrebbe portarvi un certo grado di pressione. Voi prendetevi tutto il tempo necessario per il montaggio catene, perché la sicurezza va in primo piano. A proposito di sicurezza, l'azienda ci fornisce un kit neve con una tuta fosforescente, una torcia da montare sulla testa in caso di montaggio catene in orario serale, quindi col buio, in modo da illuminare dove mettiamo le mani. Detto questo, passiamo allo smontaggio della catena. Allora, facciamo le operazioni esattamente al contrario di prima. Quindi iniziamo a sganciare la parte in arancione e la andiamo a sfilare dai vari anelli. A questo punto si sgancia la maglia dall'anello in giallo e si sfila. Come vedete la catena ha già perso tensione. Si prendono le estremità che sono dietro la ruota in avanti, in questo modo. Arrivati a questo punto andiamo avanti con l'autobus, così la catena esce da sotto la ruota e la possiamo riporre al suo posto. Sicuramente la catena, dopo averla utilizzata, sarà sporca di neve, terra, anche fango, quindi sarebbe utile sbatterla un attimo in modo da poi riporla all'interno del suo vano il più pulita possibile. Bene, arrivati a questo punto non resta altro che augurarvi un buon viaggio a tutti quanti.